Travestito da sogno, disseminato per infinite pianure, perseguitato da troppi indizi per essere capace di orientarmi, a volte immagino di prevedere luoghi precedenti, spingendo sempre più avanti il segnale che definisce il campo, il fossato, il filare, come seguendo nell'ombra che si sposta la sferza della trebbia, il fuoco fatuo del grano che precipita in pulviscolo. E penso in questi casi al ritorno, essendo la pianura un turbine di vuoto attraversato da una sola figura che non mi assomiglia.